Cristiano indiano È questo? No, da un occhio Non ti dà fastidio Sono tutti manufatti indiani Non è la mia guerra Ah, terribile Quanti felini curiosi da queste parti Parli del felino In effetti Distruttore e trasformatore Sala e la tigre Forse è più vicino del previsto Non mancherà nessuno Lo prendo in prestito Presa Viene Interessante È chiusa Non allungo Che era prima? Gati occidentali Territorio oisola Merda No, tutto a posto Nulla che non sapessimo già Merda Niente Vuoi che travi No Piano È magnifico Cercatela È vicino Sperta, meglio andate Nadine Ross Che piacevole sorpresa Ah, ah, piano Piano, fratelli Questa tigre graffia Asav Oh, tutti questi anni Ma tu non sei Di un giorno Troppo gentile Cerchi lavoro? So che la shoreline Ha cambiato gestione Incidente di percorso Nulla di risolvibile Ma certo, certo Peccato A me servirebbe Una del tuo calibro Perché sei qui? Questo Non è il tuo ramo Di competenza È proprio Una bella collezione Devo dire Claw Fraser Collezione antiquariato Una ladra Lavori per una ladra Signore Abbiamo un problema Che c'è? Hanno fatto fuori L'intera squadra Passo Arrivo subito Il disco Oh, giusto Riguardo a quello All'inizio Ti avevo scambiato Per un Semplice Ribelle Oh Ma poi Sei riuscito a trovare L'impero Oissala Davvero niente male Ma il loro grande tesoro La zanna di Ganesh Non è semplice da scovare Che stai facendo? Dopo tre invasioni persiane Tre diverse guerre Dopo tutti questi anni Nessuno L'ha trovata Ci siamo quasi Siete bloccati E la vostra unica speranza È di capire Quanto meno Dove andare a cercarla E affidarsi a qualcuno Che vi possa aiutare A decifrare Questo manufatto Qualcuno con una profonda conoscenza Della società Oissala Esatto Un'esperta Della loro storia e cultura La mia parcella è modesta Una parassita Che sa solo sfruttare La nostra lotta Per un suo tornaconto personale Questo era un no? Sembrava un no? Hai coraggio Lo apprezzo Ma non mi servono altri sedicenti esperti Uccidetele e gettatele nel fiume Non serve Ci buttiamo da sole Uccidetele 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 Forza Dobbiamo attraversare il fiume Eccole lì Uccidetele Uccidetele Ok Merda Uccidetele Uccidetele on Uccidetele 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 All'altro! All'altro! Ok. Fatela! Sperate! Sparate! Sono qui! Pintanziatele! Dannazione! Non fatele scappare! Qui dentro! Presto! Mi spieghi che volevi fare? Rozzo, ma efficace. Volevi salvarti e sacrificarmi? Sai, si chiama improvvisare. Ora chi è quella poco professionale? Che diavolo vorresti dire? Ti hai permesso a Dasab di sorprenderci. Inizio a chiedermi se vale davvero il 50%. Lo sapevo. Volevi davvero farmi fuori. Il lupo perde il pelo, ma non il fezzio. Tu non sai niente su di me. Ti avviso. L'ultima persona che mi ha tradito è morta. Ecco il fiume. Sì. Meglio che il tuo amico sia là. Sperda! Ora è meglio andare! Forza! Sono qui dietro! È finita! Passatela! Ehi, è pericoloso! So! Pesa! Spiazza! Forza! È ancora al disco. Sì. Muoviamoci. Attenta! Per l'amor ci vorrà! Tieni da qua! Sto arrivando! Non andate giù come virilli! Basta, gongolata! Andiamo! Andiamo! Vattene a scappare! Spaziamo! Fammi verso il fiume! Non puoi uscire! Fuoco! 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 Ora, dai! Siamo! Hanno messo il fiume! Sto arrivando! Non puoi uscire! Fuoco! Non fermarti! Continua a correre! Sì, sempre meglio Almeno non sta diluviando Seguimi Il fiume di sotto Scegola lungo le luci Seguimi Il fiume di sotto Scegola lungo le luci Si vola Come va là fuori? Regolare Arriveremo tra circa un'ora Bene La zanna di Ganesh Ora capisco l'attacco alla capitale degli Oisala Guarda che roba Ce l'hai fatta? Non ancora Ci servirà tutta la fortuna possibile Pensi ancora a quella specie di esperto di Asav? Stai tranquilla Se Asav non è già sui gatti Ci sarà alle calcagna E in più lui ha armi Veicoli e un sacco di uomini Come ho detto Stai Tranquilla Sembra una specie di chiave Forse Vediamo Ok Il tridente Era l'arma di Ganesh Poi arco e freccia Quella di Parashurama E Lascia Era un dono di Shiva La grande battaglia Cosa? La battaglia in cui Ganesh Perse la zanna Se noi Troviamo questi simboli Troviamo la zanna Niente male Fraser Sì Beh Ringrazia mio padre La mitologia induista Era il suo pane Segue le sue orme Sarà orgoglioso Il sole è quasi sorto Vado a prepararmi Bel lavoro Ok Manca poco Mi hai fatta di strada Per una semplice ripicca È una questione di principio Ok Bel panorama E guarda Che strano Scusa se ho dubitato di tecno E ho i sala? Ho i sala Non è una struttura moderna Quindi siamo sulla strada giusta Che c'è? Non mi piace A te non piace niente? No Abbiamo fatto cento chilometri Senza una traccia di Asav Pensa positivo Forse li abbiamo anticipati Ne dubito Io cerco la zanna Asav è tu D'accordo Ti aspetto alla macchina Ok Panorama mozzafiato Ok Andiamo! Oh, merda! Oh, merda, che scusate, eh? Mi hanno racceduto! Ok... Ah! Ci sei ancora? Sì, sono qui. Bene, mi era venuto il dubbio. Forza, dammi la mano. Non serve, grazie. Ok... Vuoi che guidi io? No. Per me è lo stesso. Per me no. Questione di controllo. Certo.